Perché secondo te sono intelligente? Come no? E ti sei un artista E poi ti sei anche un bell'uomo Mi ricordo la prima volta che ti ho conosci L'impression che ti mi ha fatto Lo ricordi Nicolò? Il canto del merlo maschio nel folto del bosco Il suo ricavo d'amore Questo è un artista fantastico E' anche bello Mi piacerebbe tanto conoscerlo E' un tangaro così E' esordinario Ma cosa ti dici? E' così distinto? Ma con tua sorella qualche volta hai parlato di me Cosa ti dice di me tua sorella? Come mi giudica? Eh, la dice che non ti sei una gran bellezza Però che ti sei simpatico Buffo Come buffo? E sai, noi altri disemmo così per dirci che ti sei divertente